Bella ragazzi, come sempre il vostro esector che vi parla oggi sono tornato sul mio canale in compagnia di tre parti scatenati Il primo di questi è Tatino94 Tatino, ecco qua, bella ragazzi L'altro è Camper dei I Nob Channel Bella ragazzi, qui il camper E infine troviamo il grandissimo Mike, Mike Shusha Non Shusha come dice Shushamper Ciao ragazzi, ciao a tutti E niente, come potete vedere siamo qui su ProClub e quindi ci saranno proprio i botti E intanto se volete partire a cercare la partita mi fate un favore, altrimenti i grandi, perfetto Mamma mia, ti ho letto nel pensiero Parte Perfetto, raga, si inizia, allora io sono una punta, sono il blu, sono, sono il blu, sì Fallo Chi è? No, non è una fallo, arbitro, ti scopo la madre, pezzo di merda E parte subito Sì, sì, subito, raga di voi L'arbitro qui è il lezzo, ragazzi Ma, secondo voi, Munoz, se dovessimo perdere Di chi è la gova? Io dico Tattino Sì, come è lento il mio, mamma mia, vai, corri Tutti in attacco, armata Branca Leone Vai, vai, io sto arrivando, sono qua sul porto Attenzione, attenzione Attenzione Il gol è pagato Ci sarà la sciabolata morbida, ci sarà il tiro in cuore Il gol è pagato a 0,20 Cos'è, cos'è? Occhia camper, ragazzi Oh, no, sull'arriba No Mamma mia Peccato Sul, no Eccolo, ecco Tattino Tattino me l'ha gufata Ah, rovissimo Guardalo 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 Oddio Come l'ha messa dentro Se veniva da vacata Senza punti, senza le virgole Eh, ma la classe sopraffina Superfida Guardalo Talla Sì E' chiazione E' grabona Attenzione E' schilla Il bruffone Se non ci fosse Il bruffone Oh, viola Viola successa Eh, qua dirà Qua dirà mai cioccia Di sicuro Credici Il gol è quotato a zero Perché tanto sbaglio Qualcuno spieghi Le quote a Tattino Oh, davvero E' grazzo Qualcuno spieghi Come funzionano le quote a Tattino Sto scherzando 0-20 Vosegna Vado sulla ribattuta Eccolo Sull'arrivo Che giù Oh, che giù Perigno Su un'intera magica Alla del Piero Proprio lui Mamma mia Che gol Stira Campari Campari Oddio Vedo per la vista Eccezionale Ello qua Porchè Beccate dal sette Tutti minuti Ciao Però ragazzi Fatto brutto Forte, sì Bella punizione Però Camper inguardabile Con gli scarpini E con le bande Una rosa Una blu Ma che Cioè Mamma mia Davvero Davvero No Guarda Perché faccio dei passaggi Ragazzi Sono Inserisciti All'eccellenza Vedilo In the box In the box Oddio E' colpa di Tardino Sempre colpa di Tardino Riportatelo Ventaglio Gino Io vado in mezzo Vai vai Gino Buttala dentro Che sono alto Comunca Cos'è? Gino L'ottimismo È profumo della vita Ragazzi Scusate Fallo Ma perché così Veloce Ragazzi Camper Perché sono Camperigno Ma escilo No No Grande Gigi Tanto Mike è andato per Asparagi Ma vabbè Come chiude Ha buttato giù Il chetatino Ammazzatelo No Quindi L'ho steso io Con Camperigno Non si passa Vattila tu Ora Dobbiamo sperare Che loro Non sa Che La battere In barriera Quando vuole tirare Però entro domani Genso e serie Occhio Salta Oddio Mamma Fa' Culla Spazza Finiamo questo primo tempo In vantaggio Ragazzi Ha detta Tutto cuore L'ha detta La detta Si È finito Si Spini Mike Ma mi ha saltato Spingili Oh Bravo Ma che è quello Pessotto Il capitano Si Sono qui Guardami In mezzo Si è alto due metri Vai in mezzo Vai vai che c'è Ma mia Il controllo palla La perde I tatino Tatino Spondamela E non riesce Madonna Spondamela Ma qua il cilicino sto a fare io Mike Dove stai Stendilo Fermalo Ma raga Ma raga Ma tipo A scatti No Si Che portiere abbiamo No Madonna Smusalo Smusalo Sto a taglià Faccia Come si fosse un domani Vai corri Corro Il sostegno Regali sono lento Come lo so Come si destreggia Eh Come si destreggia Tatino Aspetta aspetta Che sto in mezzo Adesso Eccolo C'è gol Davvero Tagliate i capelli Mike Il tuo momento No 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 E' colpa di Tatino Lo sapevo No E' colpa di Tatino E' sul tabure questo No Tatino metti Eh Cosa c'è in tre Poi ce ne fanno nove Non la vecchia E' la madonna che è entrata Cosa che dice L'ha ucciso No c'è Tatino C'è Tatino Tatino sei fuori gioco Sto a regolare Sto a regolare Eh però così No Oddio E' la madonna mia Ma smusalo Ma smusalo Che gol ha fatto Il soldato Ryan ci ha messo a tacere Che gol ha fatto Ma non crossa Non tira Non fa nulla Passala No Comunque sia niente ragazzi Insomma il video è ormai Giunto al termine Io spero di avervi fatto divertire Assieme a questi matti scatenati Tra l'altro Mike non era neanche riuscito A finire la partita No no Io ho detto Ho abbandonato la nave Schettino Come schettino Schettino Ho fatto come schettino E detto questo Niente insomma Io vi ricordo di lasciare Un bel mi piace Un piccolo commento Condividete il video Noi vi auguriamo anche un buon anno Perché magari questo video Ora non so di preciso Quando uscirà Quindi niente insomma Da Ezek per tutto Io vi saluto Un bacione Un abbraccione Ciao campioni Bella Gli altri due sono morti Sono affondati nella nave Bella raga Ciao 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 Ciao